Musica Carapelle conta poco più di 6.000 abitanti, ma nel weekend appena trascorso le persone che hanno affollato le sue piazze sono state altrettante. Una notte bianca che non t'aspetti, eccellente per organizzazione e per coraggio nello sfidare le intemperie. Musica Nel cuore dei cinque reali siti la protagonista assoluta è stata la pizzica salentina con il gruppo Lurushu Noshu di Presicce in provincia di Lecce che ha rallegrato la piazza e ha fatto ballare grandi e piccini. Si sono alternati numerosissimi gruppi nelle piazze e sulle strade principali carapellesi colme di odori di carne alla brace, bruschetta e vino buono. Dalla cover band di Renzo Arbore, la tarantina premiata Arboristeria Italiana, al socio italiano di Michael Jackson Marco Ricci, dai Troiani Terra Nostra, band che suona musica borbonica, al rock dei Wild Rose e ai numerosissimi artisti di strada di fama internazionale. Gran finale dedicato ai più giovani in piazza poi col DJ Provenzano di M2O. Un weekend da ripetere per la Proloco di Carapelle che almeno una volta l'anno vede scendere per strada una fiumana di gente in un paese che col turismo di massa ha poco a che fare ma che ha dimostrato di saper fare accoglienza come non molte altre piccole città di Capitanata.